dalla linea gialla. Non sono previste fermate intermedie. Annuncio ritardo. Il treno soccorre la S9. Allontanarsi dalla linea gialla. 11:38 è in arrivo al binario 12. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Non sono previste fermate intermedie. Il treno Record Express di 99. Il treno. Attenzione! Treno in transito al binario 7. Allontanarsi dalla linea gialla.
Transito al binario 3. Allontanarsi dalla linea gialla.
servizio è diretto a Saronno delle ore 11:26 e in arrivo al binario 4. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Il treno retro è